Tra i più veloci in avvio ci sono Got It Dance, Faleste, veloce anche Amadei all'argo di tutti, Diagon Drive con ancora più all'esterno Optical. Nelle prime posizioni anche Andrino, Elangier che cappeggia al quintetto che sceglie la corsia verso lo steccato. E comunque Faleste in leggera evidenza con le maniche che è verdi al suo esterno, Dormegliano Amadei. In corda viaggia invece Elangier, in giubba giallo chiara galoppa Andrino, Diagon Drive con la giubba gialla, a redossi dei primi anche Got It Dance, in bianco azzurro con vicino la stessa Doggy Tail. Cartoon che viaggia all'esterno di tutti, in giubba blu scura con il cap rosso Zandonai, il grigio nel cuore del gruppo. Indietro Zitto Zitto con il cap rosso insieme a Caruso e a Indian Pachà per via interna, mentre in giubba giallo verde Sankir, anche lui nelle retrovie. Perde terreno invece Freetown, primo traguardo, Faleste in vantaggio, prova a giocare il lunghissimo anticipo sul resto della compagnia. Gli altri muovono tutti per andare a prendere questo tentativo a largo, con Elangier, Got It Dance e Cartoon a largo di tutti. Sankir senza spazi, in fuga, Faleste sul resto del gruppo, lungo lo steccato. Al suo inseguimento ci prova anche Bonny Acclamation a largo, ma è sempre Faleste in evidenza su Cartoon che sta emergendo insieme a Indian Pachà. Nell'ultimo tratto, Faleste in vantaggio, Faleste che ha rubato e alla grande il fiume. A secondo Indian Pachà al terzo Cartoon, poi ancora al quarto Optical e al quinto Elangier in prospettiva Quintè. Grandissima, mossi in anticipo, la parte di Ivan Rossi che scappa a primo traguardo e al quattrocento saluta la compagnia Faleste che colpisce per la scuderia RV ai colori. Il signor Crisanti al training. Al secondo posto il numero quattro Indian Pachà, al terzo Cartoon numero 19, al quarto ancora Optical numero 11, mentre per il quinto posto sono Vicini e Elangier lungo lo steccato insieme a Gothic Dance in prospettiva Quintè. Rivediamo.